Io ho voluto... No, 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 no! Questo è quello che deve essere per noi! E' una prossima qualsiasi dovete lo direte tu... Tu sarai il nostro capo! Sì! Se ne ha succedito! Sì! Sì! Il te lo aiuterò io! Sì! E' come se vittadessero le belle dagli occhi. Avevi ragione! E' proprio l'assilo della necessità che ci rende ciechi! Che pazzo che ero! Perché volevi entrare in campo! Il mio petto assedato di impiazioni, il mio cuore di libertà! Assassini, banditi... Questi scatti! E con queste parole... Sai che faccio? Io metto sotto i piedi la legge che per me non vi è più padre, non vi è più amore. Anzi, il sangue e la morte mi faranno dimenticare che un tempo vi era qualcosa di caro! Per giocare! Ma voglio procurarvi una grossa distruzione fortunata! Tra voi! L'incendiario e l'officina! Non ne ho paura né della morte né dei pericoli! Perché un mestino inelutabile erogno! Sta su tutti! E prima o poi arriva per tutti! Vuoi si vuole i cuscini di piume? Nel tumulto della battaglia? Sulla ruota? Sulla forca? Uno di questi, da oggi in poi, sarà il nostro destino! Vai!